Non devi andare sulla Luna per trovare le migliori statistiche sportive. Su PlanetWin365.news trovi statistiche, dati e analisi approfondite e fornite dai migliori esperti. Scopri il futuro dello sport su PlanetWin365.news Fuori fa buio e un fuoco acceso suona sotto un cielo stellato. È qui che nasce Notte al Falò, il podcast voice che ogni settimana propone un dialogo intenso e spesso sorprendente con alcuni di più conosciuti cantautori italiani. È un momento per scoprire artisti e persone sotto una nuova luce e verificare se davvero le canzoni sono più belle di chi le fa. Io sono Nicolò Agliardi, cerca Notte al Falò sulla tua app di streaming preferita. Sicuramente è uno dei dischi più attesi, visto che siamo in piena estate e più che retorica sulle uscite estive, su questo tentativo di cavalcare l'onda del calore estivo non c'è. Quindi di conseguenza ti esce un disco come Milano Soprano di Don Gio che racchiude praticamente tutta la scena milanese che conta e che è contata e allora di conseguenza un attimo ti fermi e dici oh finalmente magari qualcosa da dire c'è anche per giocare un po' su un concetto di presente, di passato. Per questo ho deciso di fare più brani. Allora partiamo con questo primo brano appunto che vede la partecipazione di Jake LaFuria e di Shiva, ahimè, Big Checks. Così si apre il brano. Allora devo dire che la strumentale è veramente uno stile Don Gio di PMC contro Club Dogo mi ricorda. Una clean version di quei beat là, di quel sound lì. Così mi ha riportato lì, non lo so perché. Forse perché c'era una canzone rap soprano e quindi in attimo magari mi è venuta subito lì l'intuizione quando ho sentito questo sound, questo piano che mi ridà molto a quella sonorità. Però ovviamente bello pulito, bello in stile moderno, no? E vabbè, strofone del Jake ovviamente. Non mi ha sorpreso perché vabbè è difficile che Jake ti sorprenda visto che da quando è finita la fase reggaeton è tornato a fare rap a pieno regime e ha tirato fuori grosse strofe. Quindi mi ripeterei se dicessi che ci sta di brutto. Però fondamentalmente anche il suo esercizio di stile in cui un po' umigliano gli altri rappers. Però è un'umiliazione leggera, è una manata superficiale. Giustamente alla John Cena, no? Spalletta Pulita, You Can See Me, se il vero riconosce il vero di questi rapper ne conosco zero, insomma. Non è proprio così, ho storpiato un po' la frase. Comunque iconica e fa capire un po' come la vede. Non vede rivali Jake, direi che è giusto così. Tra l'altro qui, insomma, nel disco c'è anche una traccia in cui c'è tutta la Dogo Gang al completo tranne i pezzi grossi, diciamo. Nel disco c'è tutta la Dogo Gang al completo. E zero hype da parte mia, devo essere sincero, perché comunque anche se sono personaggi che hanno fatto la storia e so' contento che Don Gio' comunque li abbia omaggiati, perché erano lì. Cioè un Ted Bundy, un Caneda anche con i suoi ritornelli. Comunque erano lì, hanno fatto il loro. Però la traccia non è che Vincenzo Davian Fossi, massimo rispetto. Andatevi a recuperare l'Ora d'Aria, il disco di Vincenzo Davian Fossi, una mina. Però ecco, diciamo che non è che la traccia l'aspettassi così tanto. Errore mio, probabilmente. Comunque, bella per Don Gio' per aver rimesso tutti insieme i pezzi. E qui, purtroppo, abbiamo Shiva, che continua a fit su fit. Adesso, vabbè, tocca l'apice col fit con Jack Lafury. Ha fatto il disco, Shiva, ma ha fatto uscire talmente tanta roba che, insomma, bene così. Lui, per carità ragazzi, è anche bravo, ma c'ha sto flow insopportabile. E non ricordo una cazzo di rima. Quando parla lui, non ricordo una cazzo di rima. Esercizio di stile, proprio voto, non so che dirci. Quindi io mi sono anche rotto il cazzo di attaccarlo. Non mi piace. Per me è l'emblema del nulla. È brutto vederlo accanto a Jake. È bravino, tutto quello che ti pare. Ma veramente... Allora, mi appello alla facoltà di non rispondere. La chiudo qui. Andiamo alla prossima traccia. Allora, mi appello alla facoltà.